Ok, andiamo ad allenarci, ok, una bella lavoro aerobico, buciando tante tante calorie, divertendoci, speriamo, ok, perché io adoro il trampolino perché ci fa suonare i bambini, 4, 3, 2, occhio, 1, 2, 3, 4, vado qua, ancora, andiamo, 4, 3, 2, 1 e vado, ok, ancora lento, ancora lento, 4, 3, 2, vado, 4, 3, 2, ancora, 4, 3, 2, e rimango, 4, 3, 2, occhio, apro, per fare un bel scarico, ancora, ancora, 4, 3, 2, venite in avanti, 8, 7, 6, 5, spinta, poi volo, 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 ancora, spingi, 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 volo, volo, ancora spingi, 8, 7, 6, 5, 4, spingi, vai, vai, guardiamo qua, facciamo 4, 4, volo, ok, ancora, 4, volo, ancora due volte, così, 4, volo, su, ultima volta, 4, volo, occhio, facciamo così, 4, giriamo, stop qua, ok, 2, 4, torno centro, centro, stop, 4, giriamo, ancora di nuovo, 4, occhio, torno qua, siamo pronti, come siamo dall'inizio, ok, proprio trullando, usa le braccia, ok, tutto da capo, con la spinta, ci siamo pronti? Sì? Ok, continui, 4, 3, 2, faccio, 4, 3, 2, e usa le gambe e le braccia insieme, ancora, 4, 3, 2, vado, 4, 3, 2, andiamo veloce, facciamo, 4, 3, rimango, 4, ancora, va, 2, ancora, vai, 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 ultima, siamo pronti, 4, vado, 4, gira, stop qua, ancora, spinta, torno centro, ancora, 4, gira, gira, ancora, apro, torno avanti, ok, andiamo su con le braccia, jumping jack, che diventa stella, poi chiudo, chiudo, occhio, le braccia scenderanno, mettete le gambe su, aprono, ok, stella, stella, chiudo, 8, occhio, andiamo su, sempre 8, 8, vai, spingo verso basso, ricordate che i piedi principalmente piatti in gioco di gambe, scende giù, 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 centro, vai, vai, ok, 4 tempi, andiamo su, 4, 3, e chiudo, 4, scendo, 4, occhio, 4, ancora 4, 4 su, centro, 4, scendo giù, 4, occhio, facciamo due tempi, 2, 2, centro, 2, ancora, 2, centro, 2, 2, ancora, 2, centro, 2, 2, ancora 1, 2, ok, tutto da capo, ma è velocità, 1, 2, e cambra, 1, 2, andiamo, 1, 2, andiamo, 1, 3, ancora, i vestiti, andiamo, ancora, amo il trampolino, perché ci aiuta a bruciare più calorile, e gira, stop, 4, gira, stop, gira, stop, gira, stop, gira, stop, gira, Due, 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 ancora, due, due, ultimo, due, due, ultima volta, due, occhio, scio, ok, porta le gambe davanti, e in cambio ora, vai, ci vogliono insieme due dinari, due dinari, occhio, usa le gambe, usa le gambe, dai, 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 ok, Facciamo qua, quattro, e quattro, scarico, via, va bene, con la gamba destra, quattro, quattro, ancora quattro, quattro, e quattro, scarico, giro, gira, braccia larghe, così c'è tutto, sempre un bel contatto con il trampolino, di nuovo, quattro, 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 ancora, quattro, Gira, braccia larghe, così sei sempre in controllo del movimento, ci siamo, come sta andando? Vi piace? Lo vogliamo fare tutto a capo? Più del proprio di sì? Ci siamo pronti? 5, 6, 7, le braccia, vai, vai, 4, ancora, 4, vai, due gambe, ok, con due gambe, lo spingio più possibile, 4, giù, vai, 4, gira, ancora, 4, torno al centro, ora, 4, giro, Ottima, 4, centro, stelle, doppio, 2, qui, 2, ancora 3 volte, 2, qui, 2, ancora 2 volte, 2, qui, 2, ultima volta, 2, qui, ok, scio 4, 4 volte, cambio, 4, 4, e 4, gira, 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 5, 6, di nuovo, 4, 4, ancora, 4, ancora, 4, 4, giriamo, gira, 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 5, 6, sulle gambe, ok, la facciamo di nuovo, 4, 4, 4, 4, 4, gira, Che è proprio l'importante, non è tanto la complicazione delle coreografie, quanto la spinta di gambe, nuovo, 4, 4, 4, 4, 4, 4, gira, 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 ancora, 4, 3, ok, chiudi le gambe, il slalom, andiamo, 8, 8 sinistra, piccoli salti, ancora 8, ok, 8, ok, senti, piccoli passi, anche bello centrale nel tappeto, ok, piccoli passi, 8, ok, ci siamo, 8, vai, vai, dammelo in 4 tempi, facciamo, 4, 3, 2, 1, 4, ancora, 4, rimango qua, guardami le braccia, su, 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 4, ora, 4, pronta per le braccia, questo braccio va su, ok, su, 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 4, yeah, 4, ci siamo, 4, con questo braccio, tutto da capo, andiamo, vado, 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 ancora, 4, 3, 2, 1, vado, ancora due volte, 4, 3, 2, 1, vado, ancora, 4, 3, 2, 1, vado, ancora, 4, 3, 2, 1, vado, ancora, 4, 3, 2, 1, vado, 4 giù, 4, salta, ancora, 4, centro, salta, ancora, 4, giù, salta, ancora, 4, giù, salta, ancora, 4, 2, centro, 2 su, 2, chiudo, chiudo, quello che ne voglio, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, ottima, 2, 2, scido per 4, 4, 4, 4, 4, gira, braccia larghe, gira, gira, coda, 4, 3, 2, coda, 4, coda, 4, 4, gira, gira, continui, usa le gambe, spingi verso basso, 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 ancora 4, 4, 4, ancora 2 volte, 4, pronto a girare, destra, braccia larghe, controllo il movimento, prendo i sorrisi, spingo verso basso, spingo verso basso, spingo, 4 ancora, 4, vai, 4, ancora, 4, 4, gira, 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 spingo le gambe, 4, 3, 4 di qua, andiamo, 4, 4, braccia, su, hey, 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 4, 4, 4, su, hey, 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 corre, 4, 4, 4, braccia, hey, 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 4, 4, 4, 4, 4, ancora, e da capo, go, ancora, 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 ci siamo, vai, vai, spingo verso basso, 4, salta, spingo verso basso, centro, ancora, 4, 4, gira, gira, cura, 4, torno centro, doppio, 2, 2, ancora, usa le gambe, usa le gambe, ancora 2 volte, 2, 2, 2, 8 volte, 2, 2, scendi fondo, 4, 4, ancora, 4, ancora, 4, 4, gira, braccia larghe, Dai, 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 4, 3, 2, 4, ancora, cola, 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 occhio, gira, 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 che bel brezza qui, yeah, ci piace, ancora, 4, 4, 4, 4, ancora, 4, 4, 4, gira, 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 spingo con le gambe, spingo con le gambe, 4, 3, 2, o dove scio, 4, 4, 4, 4, gira, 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 abbiamo quasi finito ragazzi, occhio, 4 di qua, vediamo, 4, 4, 4, Braccio va su, 4, 4, braccio va su, braccio su, 4, 4 qua, 4 qua, braccia, 4 qua, braccio su, è successo ragazzi, allora per tutte le amiche che stanno lavorando con me vi darò gli altri compiti di questa giornata ma per tutte le amiche che finiscono qua ragazzi complimenti per una giornata veramente dedicata a te stessa perché 10-15 minuti al giorno di movimento aumenta la tua autostima e così diciamolo insieme mi amo mi accetto come sono acqua stessi età, acqua stessi partenza, acqua stessi punto del viaggio perché è un viaggio l'ho detto proprio oggi sui social che la felicità sta innanzitutto a sapere che cosa ti rende felice e farlo da solo, non pretendere che un'altra persona ti renda felice o ti renda innamorata di te stesso sta a te ad innamorarti di te stesso, sta a te ad amarti, sta a te a trattarti con rispetto così ogni giorno un pizzico di movimento ci fa fare tutto ciò ok così complimenti per oggi, ti aspetto nel prossimo allenamento insieme e ti mando un bacio enorme, grazie dalla Gigi